Ehi tu, lustra scarpe! Oh, un ricco signorotto! Vuole che le lustri le scarpe? No, voglio che mi togli i capelli! Certo che voglio che mi lustri le scarpe! Perdente di un lavoratore! I miei mocassini devono essere splendenti, Anatra! È venuto nel pozzo giusto, amico mio! Adesso si fioda e si rilassi! Le luciderò le scarpe in un bar di balena! Ah, perfetto, ma fa' attenzione! Si tratta di pelle di altissima qualità! Ehi, si può sapere che stai combinando! Sto lucidando i suoi piedini, capo! Io voglio una lustratura classica! Niente di stravagante! Sapone! Sapone! Perché ci vuole così tanto? Ha quasi fatto, signore! Oh, smettila di bichello nave! Questa è una nuova! Questa è una nuova! Poi! Oh, insomma! Allora, hai finito o no? Si manca poco! Oh, eccolo servito, signore! Beh, ho visto di meglio. Prego, sono 25 centesimi.